riesco a farlo. Io devo dire. No, noi ci abbiamo deciso. Abbiamo Quando tu, grande capo, che stai a Washington, ci mandi a dire che vuoi comprare la nostra terra, ci chiedi molto. Noi consideriamo la tua richiesta, ma se decideremo di accettarla, io porrò una condizione. L'uomo bianco deve trattare gli animali di questa terra come fratelli. Insegnate ai vostri figli quello che noi abbiamo insegnato ai nostri, che la terra è nostra madre. Qualunque cosa capita alla terra, capita anche ai figli della terra. Questo noi sappiamo. Qui vengono più ricche le messi. Lì la vigna. Altrove verdeggiano spontaneamente gli alberi da frutta e le erbe. L'anno sovrabbonda di frutti, di nascite del bestiame, di covoni dello stelo di cerere. Non vivono forse contro natura? Quelli che seminano alberi da frutto sui terrazzi delle torri? Quelli che sui tetti e sui punti più alti delle loro dimore hanno fitte macchie di alberi ondeggianti le cui radici si sono sviluppate laddove a malapena. Ma ora, pacificamente, lasciano splendere il vomere a solco incompiuto, asciugare il sudore, arrestarsi il tempo. Diverse famiglie, anche contadine, cercarono di farsi visitare perché vedessi le figliuole. Mi piacque che in nessun caso cercarono di apparirmi diversi da come le ricordavo. È proprio quello che sto leggendo in questo articolo di Pasolini, lo scrittore, il poeta, il cineasta. In questo scritto lui ci parla di un problema ambientale. È un articolo che è stato pubblicato sul Corriere della Sera il 1 febbraio 1975 ed è intitolato Il vuoto del potere. Pace non è la semplice distruzione delle armi e non è neppure l'equa distribuzione dei pani a tutti i commensali della terra. Pace è mangiare il proprio pane a tavola insieme con i fratelli. Padre nostro, che sei nei cieli, dacci oggi il nostro pane. Grazie per l'attenzione. Bacia questa canzone innamorata, mentre lo sole nasce, al cielo brilla. Ciamo alla terra, ciamo, cara fatica e fana.